Vinci questa solo, verso squad, ti droppo mille sub, che sarebbero 4.000 euro Sfida accettata E ti ricordo che siamo in live sull'altro sito viola Big chilling, non è big chilling solo versus squad, raga Altro che big chilling Solo versus squad Vabbè, famosa questa solo versus squad, raga Speriamo che sia lobby di bidoni Ma credo di morire abbastanza subito Fabri, Fabri sta traiardando Mi è muto un attimo Dobbiamo essere grandi traiardoni, eh Non ho mai giocato solo versus squad, ragazzi Cioè, 1v4 non l'ho mai giocata Onesto proprio, zero È la prima volta Però Bubino Teo Ciccinino ha detto che droppa mille sub Quindi dobbiamo giocarcela in maniera adeguata Hanno fatto un silent buff all'M16 Questo potrebbe essere inquadrabile come culo Rotto Però che sfiga, però Ma che sfiga Sto pushando quello e ne compare quell'altro Che zella, però, ragazzi Che zella L'uno versus squad Non è abbastanza chill Lo diremo tra poco Che bel timing comunque Tu scendi per pushare quello E c'è ovviamente il compagno Come un rapace Ne ha pushato su full team Allora, lo pushiamo Lo pushiamo, ragazzi Lo pushiamo Come va, ragazzi Come va, va Cioè, non ce ne frega un cazzo Però forse un'armetta, capito Che non sia un MP7 base Non sarebbe male andare a prendere Una semtex è buonissima Buona questa Godo Oh, credo di averli sparato Tipo sette colpi nel cervello Credo Dove sono i miei colpi? Ho graccato Ho preso ovunque vado Sono sempre quattro Il lancio Ragazzi, è il lancio Game changer Dobbiamo per forza Prenderci il lancio, ragazzi Con un bel cecchinozzo Anche Un bel cecchinozzo Allora Vediamo se riusciamo a fare qualcosa Con il cecchino Mai usato il cecchino in vita mia Su questo gioco Mai usato Mai usato il cecchinozzo Che cazzo vado? Oh, eccolo Allora, caro Io ho appena sparato Nella nuca Di una persona Ok Io ho appena sparato Nella nuca Di una persona Perché non va No, non è build Non dovrebbe essere buildato Ma io poi che cazzo ne so Come l'ho buildato Sto roba L'ho raccolto L'ho preso dalla strada Cama L'ho preso dalla strada Sto sentendo dei grandi pompa Qui a sinistra È arrivato il momento Di insinuarci anche noi In questi fight Questa sera Non ti dico Buongiorno 9 9 9 Oh, si Mi fa un grande panino Con prosciutto e salsa rosa Se possibile Eeeh Con mollico Senza Nemico in arrivo Nell'area Come sono i coltellini Dimmi che vedi i coltellini Bro No, due sopra Due sopra La tua mamma Porto di mamma Allora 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 Non molliamo un centimetro Solo versus squad Vi ricordo È una solo versus squad Questa partita Dobbiamo andarci a prendere Le munizioni Però ragazzi Dobbiamo andarci a prendere Le munizioni Il problema ragazzi È che senza coltellini Non andiamo da nessuna parte Il problema è che senza coltellini Non andiamo da nessuna parte Perché Coltellini ci servono Perché ne dobbiamo fare uno Ok E chiuderlo subito col coltello Sennò si moltiplicano Essendo Essendo quattro nemici Ogni volta Ma Annalmena una smoke Ragazzi Annalmena una smoke Un coltello Aiutatemi Cerchiamo una smoke Niente smoke Noccato uno Chiuso Noccato Teniamo Teniamo il tetto della polizia ragazzi Siamo dei Dei politi carabinieri Questa sera Il legno Non è trapassabile Non cado Ok Ragazzi siamo dei carabiziotti Dei carabiziotti Questa sera Non ti dico No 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 Non è vero Non è Non è Non è Non è mai Non è vero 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 bro Non è vero bro Non è vero Non è vero Non ce lo meritavamo ragazzi Non ce lo meritavamo Era la nostra bomba Così stanno a crossa con le skin nuke E le smoke ragazzi Non è Non è rassicurante Questo cross ragazzi Audio Qua c'era un c Se va buona Aiuto Mi pompa Aiuto Sono tre con i pompa Aiuto Sono tre con i pompa Fammi andare via Sta roba Sono tre con i pompa Prego scappa No raga Sono tre con i pompa Ho paura No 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 Fammi passare Pezzo di merda Fammi passare Uno verso 43 nel chilling Ma guarda Stubidore Moto moto Vedi perché mi serve il coltello ragazzi Vedi perché mi serve il coltello Mi fare una scelta ragazzi Mi prende le placche E non la R Buono Questo è ottimo ragazzi Questo è ottimo È un'ottima strategia questa RPG RPG meta Close range RPG meta Close range 46 olive 46 olive Uno verso squad Uno contro 46 Ragazzi Qua la situazione è non grave È tragica Allora Non bestemmio Non bestemmio Perché sono una persona educata Educata Mi hanno insegnato l'educazione Capito bro Però non mi mettere mai più Una claymore Capito Mai più Tu adesso devi venire qui Tu col tuo cadavere Ok Mi devi dare dei colpi Mi devi dare dei colpi Ecco qua Guarda che arma de merda Guarda che arma de merda Stronzo Torno nel lobby Ok Uno versus 27 Ragazzi Uno versus 27 Ragazzi Uno contro 27 Ce la possiamo fare Dimmi che questo C'ha delle robe interessanti Ragazzi I perk I perk I perk Sono buoni I perk Occhio di farco Allora ragazzi Dobbiamo essere i signori delle scale Sa Aurora Bro Non hai capito C'è c'ho il cazzo di wall luck Nel cervello Non hai bombostire È ripartito È ripartito È ripartito È ripartito È ripartito 14 olive 14 olive ragazzi 14 olive Tu amma fallo che no Tu amma fallo che no Hai capito fallo che no Sono spaio Dimmi il mortaio Anche però Anche però me lo devi tirare Il mortaio 5 Ragazzi 5 team 5 team La possiamo accracciare Biasso lo sta un po' nascosti Un po' più nascosti Mi serviva l'RPG In questo momento Quella è una cassa munizione De merda Fa schifo No Merkis State fermo 4 4 v3 v1 4 v3 v1 Sono ragazzi Oh merda Bro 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 Dove sono i miei I miei I miei nemici Perché non si fightano Perché cazzo Non vi state fightando Bro Sono altre 4 persone Fightate contro loro Non cosa di me 2 v1 Aspetta La pistola Ranimante C'è una masca Ti prego Ti prego Ti prego Dio Ti prego Dio Dammi la masca Dammi la masca Non c'è la masca Mi amice Di pistola Ranimante Sto telefonando Io Bubi Teo piccinino Ho sentito Se non sbaglio Se Teo vince Troppo mille sub Dove sono Le mie mille sub Il king Il king